Buonasera a tutti cari ascoltatori, bentornati alla nostra trasmissione radiofonica I rami dell'Ulivo. Vi ricordiamo che stiamo trasmettendo dalla nostra chiesa Fede Assemblea di Dio, Faith Assembly of God, che si trova in via Castelfranco Veneto 85 a Pordenone. E vi rinnoviamo l'invito a venire al nostro culto domenicale, a lodare Dio e ad ascoltare la sua parola con noi. Ogni domenica, appunto, dalle 9 alle 11. Ora leggiamo la parola di Dio, che oggi è tratta da Giosuè, capitolo 1, dal versetto 6 al versetto 9. Versetto 6. Forte e coraggioso, perché tu metterai questo popolo in possesso del paese che giurai ai loro padri di dar loro. 7. Solo sii molto forte e coraggioso. Abbi cura di mettere in pratica tutta la legge che Mosè, mio servo, ti ha data. Non te ne sviare né a destra né a sinistra, affinché tu prosperi dovunque andrai. 8. Questo libro della legge non si allontani mai dalla tua bocca, ma meditalo giorno e notte. Abbi cura di mettere in pratica tutto ciò che vi è scritto, poiché allora riuscirai in tutte le tue imprese. Allora prospererai. 9. Non te l'ho io comandato? Sii forte e coraggioso. Non ti spaventare e non ti sgomentare, perché il Signore, il tuo Dio, sarà con te dovunque andrai. Amen. Eccoci ancora stasera, che vogliamo continuare a un argomento che abbiamo lasciato in sospeso. Penso sono passati 3 o 4 domeniche e quella meditazione era intitolata Adesso alzati, fortificati e avanza con coraggio. In altro termine era sii forte e coraggioso. Allora, oggi vogliamo continuare perché lì ci siamo limitati a una domanda. Ma Celestino mi dice di fortificarmi, la malattia è dura, la malattia è gravissima, la situazione è caotica, nulla non va, sono una situazione irrecuperabile e mi stai dicendo di fortificarmi. Ma con questa malattia sdraiato sul letto, come avere una forza, come fortificarsi? E la domanda era come fortificarsi. E oggi vogliamo continuare. Allora, siamo partiti a questa storia di Giosuè. E abbiamo preso Giosuè 1, abbiamo parlato da 1 a 9, ma spiegandoti, siamo limitati sul versetto 7. E oggi vogliamo continuare. Per continuare bene, siamo tornati un po' indietro, partendo dal versetto 6 fino al versetto 9. Lì è una storia che il popolo di Israele, guidato da Mosè, partendo da Egitto per andare alla terra promessa. Allora, ogni passo, ogni movimento che stavano facendo veniva da Dio, dipendeva da Dio. Dio parlava a Mosè e Mosè veniva a parlare al popolo. Arrivando a questo punto, a un certo punto, si sono fermati. E come il fiume, il Giordano, era grande, dovevano aspettare la volontà di Dio, dovevano aspettare i vai di Dio, dovevano aspettare il comando di Dio. È lì che Dio parlò a Mosè, che guarda, non sei tu che attraverserà questo Giordano con questo popolo. Non sarà più te a entrare con questo popolo nella terra promessa, ma ho scelto uno che si chiama Giosuè. E Mosè ha parlato anche a Giosuè davanti al popolo per dire che io sono già vecchio,
non riesco più a fare vai e vieni. Dunque sei tu a portare questo popolo. E il popolo era anche d'accordo a seguire l'istruzione venendo da Giosuè. Dunque Dio aveva scelto Giosuè. Se partiamo da 2 fino al versetto 7, sì? Gli ha dato istruzione, gli ha dato linee di guida, gli ha dato le cose da fare per arrivare alla terra promessa. Dio gli mostrò, gli spiegò il loro territorio, possiamo dire i limiti o le frontiere di tutta la terra che andranno a occupare. Il Signore, ma con tutta questa istruzione, in tutto quello che Giosuè andrà a incontrare, Dio sapeva tutto. Il Signore conosceva tutto. Il Signore sapeva che non è facile o non sarà facile. E cosa gli ha detto versetto 5? Anche se sarà difficile, anche se troverai il gigante, ma nessuno potrà resistere di fronte a te tutti i giorni della tua vita. Nulla, o se possiamo dirlo così, nulla potrà resistere di fronte a te tutti i giorni della tua vita. Non si è fermato lì. Gli ha detto ancora, io sarò con te. Io non ti lascerò e non ti abbandonerò. Dunque, Dio gli ha assicurato. Gli ha dato istruzione, gli ha assicurato che anche se sarà difficile, ecco, nessuno potrà resistere di fronte a te tutti i giorni della tua vita e sarò con te, io non ti lascerò e non ti abbandonerò. Ma non si ferma lì. Gli dice soltanto sii forte, molto forte e coraggioso. Abbi cura di mettere in pratica tutta la legge che Mosè, mio servo, ti ha dato. Non te ne sviare né a destra né a sinistra affinché tu prosperi dovunque andrai. Allora, in quella puntata ci siamo incoraggiati dicendo che se la tua situazione è caotica, anche se la tua situazione è irrecuperabile, anche la tua situazione è irreparabile, anche se la tua malattia dura e gravissima, è vero, non c'è più nulla da fare. È lì che il Signore ci ha esortato, dicendoci, adesso alzati, fortificati e avanza con coraggio, sii forte e coraggioso. Ma in questa situazione che sono, in questa difficoltà che sono, ma come si fa per fortificarsi? Come si fa per avere coraggio di avanzare? E questa storia di Giosuè, attuandola nella nostra vita, anche qua Dio ci sta parlando, o Dio ci ha parlato nell'ultima puntata. Dunque questa storia anche è nostra. Dio sa, Dio vede, Dio è presente e te lo ricorda. Sii forte e coraggioso. Oggi lo dice ancora a noi. Ci ha dato una linea guida, ci ha dato istruzione. Lui vede che non è facile, ma ci incoraggia ancora, sii forte e coraggioso. Ci ha assicurato, come l'ha fatto a Giosuè, in versetto 5, versetto 6. Leggete a casa perché il tempo è stretto. Il versetto 7 è lì che viene ancora a aggiungere. Solo sii molto forte e coraggioso. Abbi cura di mettere in pratica tutta la legge che Mosè, mio servo, ti ha dato. Non te ne sviare né a destra né a sinistra, affinché tu prosperi dovunque andrai. Vuole dire che se sei attaccato alla parola di Mosè, alla parola che veniva da Dio in quel periodo lì, è lì che prospererai, dovunque andrai. E in questo momento, anche oggi Dio
ce lo ricorda. Allora, se saltiamo il versetto 9, ogni volta che viene dubbio, ogni volta che quando è una situazione è drammatica, ricordati, ma chi ti aveva parlato? Il versetto 9, non te l'ho io comandato, che sei forte e coraggioso, ma perché ti stai spaventando? Qua la Bibbia dice, sii forte e coraggioso, non ti spaventare e non ti sgomentare, perché il Signore, il tuo Dio, sarà con te o dovunque che andrai. Allora, carissimo, se stai cercando come fortificarsi, qua già è una parte della risposta, il versetto, mettiamolo tutto il versetto 7 e la parte, il versetto 9. Perché sul versetto 7 ci ha detto che la parola, quello che viene da Dio, non sviarti né a destra né a sinistra, affinché tu prosperi dovunque che andrai. Dunque, per prosperare, per uscire dalla debolezza, per uscire dalla mancanza della forza, per uscire dall'umiliazione, devi avere cura di mettere in pratica tutta la legge. Allora qua, quando il Signore chiede a Giosuè di fortificarsi, non lo chiede la forza fisica, non dice di stare forte nei muscoli, ma lo chiede di avere equilibrio emozionale, di avere equilibrio sentimentale, di avere equilibrio mentale, di avere equilibrio psicologico, di avere equilibrio nella sua natura spirituale. Allora, fortificarsi vuol dire rimanere fermi o rimanere fermo nel compito che hai, rimanere fermo nel proprio dovere, senza lasciarti distrarre. Il mondo, le cose che troviamo attorno a noi, quello che il mondo ci fa vedere in TV dappertutto, c'è più distrazione. Allora, quello che vediamo è la verità o è la realtà? Dio vuole che resto fermo in quello che devo fare. Dio vuole che mi concentro sull'essenziale. Ciascuno di noi deve avere un senso di priorità. Cos'è più essenziale da fare? Qual è la mia priorità? Quali sono i miei obiettivi? Forse ho 4-5 obiettivi, ma qual è la priorità in quel momento? Dio ci vuole vedere concentrarsi ai nostri obiettivi, ma per farlo Dio ci esorta, ci dà un modo per... Allora, ci sono più modi, ma qua, quello che abbiamo letto su Giosuè 1, se partiamo da 1 a 9, ci dà un modo principale, un modo importante, un modo base a fortificarsi. Per riuscire a fortificarsi, questo modo è che questo libro della legge, questa parola di Dio, non si allontana mai dalla tua bocca. Meditalo giorno e notte. Abbi cura di mettere in pratica ciò che vi è scritto, poiché allora riuscirai in tutte le tue imprese, allora prospererai. Ci sono delle promesse. Riuscirai in tutte le tue imprese e prospererai. Ma per arrivare a prosperare, per arrivare a riuscire in tutte le tue imprese, che questo libro della legge non si allontana mai dalla tua bocca. Quando questo libro si allontana dalla tua bocca, carissimo, è difficile di riuscire nelle tue imprese, è difficile di prosperare, è difficile di uscire, di superare i giganti, di superare le difficoltà, di superare il fallimento, di superare lo scoraggiamento. Vuoi superare i giganti che sono nella terra promessa? Vuoi riuscire a entrare
a Cana? Vuoi prosperare nelle tue imprese? Giosuè 1:8 ci dice che questo libro della legge non si allontana mai dalla tua bocca, ma meditalo giorno e notte. Abbi cura di mettere in pratica tutto ciò che vi è scritto, poi che allora riuscirai in tutte le tue imprese, allora prospererai. Ma perché Dio ha scelto la bocca? No orecchi, no occhi, no il cuore, perché è la bocca che deve dichiarare, perché è la bocca che deve dire le cose come sono, che deve dire la verità. Se andate a leggere Matteo 12:34, la parte B, o Luca 6:45, la parte B, dove è scritto nell'abbondanza del cuore che la bocca parla. Dunque, quando il cuore è pieno della parola di Dio, quando il tuo cuore è pieno di versetti biblici, come aveva detto, di leggere, capire, memorizzare e mettere in pratica, quando il tuo cuore legge con te e la tua mente legge la parola con te, memorizza tutto, il cuore tiene, quando tiene e la bocca è lì, come il cuore ha nell'abbondanza, la bocca parlerà. Gli ebrei hanno spiegato bene cosa vuole dire meditarlo. Hanno dato un vero significato di meditarlo e fare soliloquio, oppure in altri termini, fare il monologo. Fare il monologo o fare il soliloquio è un atto di parlare tra se stesso. È un discorso pronunciato a te stesso. È un colloquio di qualcuno con se stesso. Il nostro problema non è Satana. Il nostro problema non è il mondo. Il nostro problema non sono le sfide, non sono le difficoltà che ci confrontiamo, ma è soltanto perché ci siamo indeboliti. Abbiamo indebolito la nostra mente, abbiamo indebolito la nostra volontà. Siamo chiaramente indecisi. Le cose che facevamo tranquillamente, adesso le facciamo con il dubbio, facciamo con paura. È così che la parola di Dio si è allontanata dalla nostra bocca e non ha più potenza in noi. È così che noi non riusciamo a fortificarsi. Ma sapete, quando dichiariamo la parola di Dio, e il mio spirito, il tuo spirito, ha bisogno di ascoltare, di sentire la tua bocca dire o la tua bocca dichiarare la parola, dichiarare la verità. Così lo spirito gli permette di essere sicuro. È così che permette il tuo spirito di assicurarsi. Ma quando sei muto, quando non dici niente, anche il tuo spirito è in dubbio. Ma quello che stai dicendo, la verità o la realtà? Allora, carissimo qua, non so di che cosa nutrisci il tuo cuore, di negativo o di positivo. Allora, quando veniamo al Signore, quando preghiamo il Signore, quando applichiamo la parola di Dio nella nostra vita, non facciamo la religione, ma facciamo la spiritualità. E carissimo, il maestro della spiritualità si chiama Dio, il Signore. Tutto che fa funzionare la spiritualità è Dio. La persona che fa funzionare tutto quello che è spirituale è Dio. Allora, se allontaniamo la parola di Dio nella nostra bocca, nella nostra vita, vuole dire che la spiritualità è morta in noi. Ma lui ha detto, vuoi che funziona nel tuo uomo interiore, vuoi riuscire a sbloccare la tua situazione difficile, vuoi riuscire nelle tue imprese, vuoi prosperare, vuoi superare i tuoi limiti, che questo libro della legge non si allontani mai dalla tua bocca. Carissimo, torna alla parola di Dio. Torna alla parola di Dio. Vuoi fortificarti? Vuoi avere forza e coraggio?
che questo libro della legge non si allontana mai dalla tua bocca. Torna alla parola di Dio. Così la bocca farà il silolico, la bocca inizierà a fare il monologo. Quando conosci la parola di Dio, quando la parola di Dio è in te, davanti a una malattia, la bocca inizierà a dichiarare. Mettiamo ad esempio, prendiamo Isaia 53, 5. Egli è stato trafitto a causa delle nostre trasgressioni, stroncato a causa delle nostre iniquità. Il castigo per cui abbiamo pace è caduto su di lui e mediante le sue lividure noi siamo stati guariti. Allora, malattia, Dio, Gesù Cristo, Signore Gesù Cristo, si è sacrificato alla croce per le mie iniquità, per le mie malattie. Il castigo per cui abbiamo pace è caduto su di lui e mediante le sue lividure io sono guarito. Inizia a dichiarare l'ultima parte. Dì alla malattia, hai sbagliato indirizzo, hai sbagliato corpo. In questo momento vai via del mio corpo nel nome di Gesù. Quando lo fai con fede, lo fai con fiducia, la malattia andrà via. Nel momento di mancanza di forza, nel momento che sei indebolito, c'è anche Abacuchi 3,19. Dio è la tua forza. Allora, non so da chi vai a cercare la forza, dallo zio, dai genitori, ma qua Abacuche 3,19 dice che Dio è la mia forza. Possiamo leggerlo a casa, perché qua non abbiamo tempo di leggere tutti i versetti. Soltanto ci sto incoraggiando di andare nella parola di Dio e dichiarare quando sei davanti a una situazione, davanti a un abbandono, davanti a un'umiliazione, davanti a una disperazione. Si va su Salmi 62, versetto 7. Ci sono altre versioni che è il versetto 8. Qua possiamo leggere perché è corto. Dio è la mia salvezza, è la mia gloria, la mia forte rocca e il mio rifugio sono in Dio. Allora, in un'altra versione, in Dio è la mia salute e la mia gloria. È lì il Dio di mia difesa e la mia speranza è in Dio. Vedi quante forza che c'è nella parola? Vedi quante potenza che c'è nella parola? Vedi quante soluzioni che ci sono nella parola? Carissimi, torniamo alla parola, che questo libro, la legge, non si allontana mai dalla mia bocca, dalla tua bocca. Hai obiettivi da raggiungere, hai bisogno di risultati spirituali, risultati fisici, i risultati nelle tue imprese. Carissimo, non cercare di piacere a tutti. Non piacerci a tutto. Fai quello che è priorità. Non guardare gli altri. Non fare quello che fanno altri. Ognuno ha il suo destino. Il destino di quello che è vicino a te, che sta facendo le cose, non è quello tuo. Lui forse fa nella sua maniera, come ha ricevuto indicazione, ha ricevuto istruzione, ha ricevuto linea guida del Signore. Anche tu avrai la tua linea guida, avrai le tue istruzioni, avrai le tue indicazioni da parte di Dio. Allora, se fai quello che fa altro, sei fuori dalla tua promessa, sei fuori del percorso della tua promessa. Quando stai facendo le cose, non cercare l'opinione di altri. È Dio che ti ha parlato, non quelle persone che ti hanno detto di fare quello che sta facendo. Non aspettare, non andare a cercare l'approvazione di quello che sono vicino a te. Tu cosa Dio che ci ha detto? Dove Dio che ti porta? Ma perché sai sviare a destra e a sinistra? Conosci la persona che ti ha parlato? Io so che questa persona che ti ha parlato si chiama fedele. Quello che ha detto, anche se passano 1000 anni, si adempierà. Tu abbia soltanto fede, fiducia in questa parola, che prosperai, vedrai la prosperità, vedrai che riuscirà a superare
i tuoi limiti, vedrai che riuscirai a superare i giganti, superare le sfide che verranno davanti a te. Non paragonarti con gli altri al tuo destino, come ho detto prima. Non guardare quello che si muove attorno a te. Nella tua malattia, nella tua difficoltà, qualunque situazione attuale che stai vivendo, torna alla parola di Dio, perché la parola ti aiuta a superare tutte le sfide. La parola di Dio ti aiuta a superare tutte le tentazioni. Il diavolo verrà a ingannarti, a portarti la distrazione, a portarti una parola sbagliata, a una parola storta. Ma se tu conosci bene la parola, risponderai anche con la parola per superare la tentazione. Quando ci ricordiamo la storia di Gesù dopo che aveva digiunato e lo spirito li porta in montagna, è lì che viene il diavolo per cercare di tentarlo. Il diavolo prende le parole, quello che gli interessa, quello che ti inganna. L'ha fatto anche a Gesù. Ma Gesù le ha detto, è scritto ugualmente, rispondendo a quello che Satana diceva. Quando questa parola è storta, che tu conosci la parola giusta, rimetti Satana sul binario. Dica sì, quello che hai detto, ma è scritto nella Bibbia così. Ma quando non conosci la parola, ti lasci distrarre, ti lasci tentare, ti lasci entrare nel peccato, ti lasci fare le cose che sono contrario alla parola di Dio. La storia di Gesù tentato, a casa si può leggere Matteo 4, se prendiamo da 1 a 11, è lì che vedremo questa storia, cosa ci incoraggerà ancora di più. Quando noi passiamo a portare, 20, 30, 40 minuti a esortare, a meditare, non è che quando finisce la puntata ci limitiamo lì e poi basta, aspettiamo l'altra domenica per sentire cosa ci diranno ancora, ma anche noi a casa, come abbiamo detto, che questa parola che ci dà vita, questa parola che ci dà forza, leggiamo i versetti che diamo, andiamo nella Bibbia, leggiamo, e così quando hai difficoltà, che hai letto, che non stai capendo, ecco il momento che vogliamo lasciarvi un numero speciale, un numero di una persona speciale, una persona adatta a aiutarti a crescere, aiutarti a leggere, capire e memorizzare. Forse non so come leggere, non so come capire, non so come memorizzare. Se vuoi arricchirsi, riempirci della buona parola. Ci sono altre persone, se vuoi iniziare un cammino spirituale, o eri già sulla buona strada, sulla buona via, ma la situazione che stai vivendo ti ha buttato giù e non sai più come leggere, non leggi più la Bibbia, oppure sei deluso da qualcosa che non riesci a superare, qualcosa che non riesci a dimenticare, o qualcuno ti ha scoraggiato. Ecco i nostri numeri di riferimenti. Il primo è il numero del nostro pastore, che vi prego di chiamare per un cammino spirituale o qualsiasi esigenza spirituale. 3 8 9 6 8 1 2 9 2 2. E anche noi alla radio abbiamo un numero di richiesta preghiera, e se uno ha bisogno di una preghiera, ha bisogno di un aiuto spirituale in senso della preghiera, siamo disposti. E il numero è 3 4 0 7 4 3 5 0 0 8. Carissimi, il tempo è finito. Voglio soltanto, dopo questa puntata, sentire che altri forse li chiameranno, ma questo qua è pazzo, questo qua è matto. Fai 100 passi dentro la tua camera, 100 passi dentro la tua casa a dichiarare la parola di Dio davanti alla malattia, dichiarare la parola di Dio davanti alla difficoltà, dichiarare la parola di Dio.
davanti a tutti i tipi, qualunque situazione che tu vedi che è irrecuperabile, situazione che sei giù, inizia a dichiarare, inizia a pronunciare la parola di Dio, così il tuo spirito si fortificherà, il tuo spirito avrà una sicurezza dentro di sé per dire, ecco, il corpo che mi porta è sicuro di quello che sta facendo, anche io sono sicuro, e questo spirito dentro di te ci darà una forza di andare avanti, ci darà una forza di affrontare le sfide, ci darà una forza di vedere le cose così, perché sai che hai un Dio potente, le cose in maniera non so come spiegarlo, in una maniera così, perché sai che il Dio che è dentro di te è più grande di questo problema. Di solito noi diciamo, quando uno ti chiede, come stai? Ah, sto male, ho un gran problema, ho una situazione grande. No, carissimi, dobbiamo rispondere che ho un gran Dio. Questo problema è piccolo, ho un piccolo problema perché ho un grande Dio. Davanti a tuo Dio, il problema che hai è piccolo. Se hai fiducia in Dio, se hai fede in Dio, il tuo problema è piccolo, solo il Dio che è grande. Dunque vi incoraggio di iniziare a dichiarare, di iniziare a parlare. Il tuo spirito ha bisogno di ascoltare la sicurezza in te. E il nostro tempo è finito e vi auguriamo che la settimana intera che iniziamo, che sia una buona, bella e una settimana di benedizione. Che Dio ci benedica tutti nel nome di Gesù Cristo. Shalom!